città sublime circondata da una pianura ordinata mondo sospeso fra terra e acqua equilibrio instabile che l'opera dell'uomo ha saputo dominare cerca le tracce di questa impresa nel cuore del centro cittadino dominato dal grande castello costruito dagli este nelle ampie strade ortogonali negli splendidi edifici rinascimentali che le nobilitano nella razionalità dell'ampliamento dello spazio urbano voluto dal duca ercole primo e avrai davanti agli occhi una capitale del rinascimento tra le prime città moderne d'europa e ora oltrepassa i confini urbani e segui la pianura sin dove il grande fiume si perde nell'adriatico troverai anche qui il segno eccellente di questa signoria nella trasformazione di questo territorio incolto nella bonifica delle paludi nel fitto reticolo di canali vie d'acqua che spensero la sete dei campi e nei borghi costruiti sul delta del fiume e ammira quello che resta del sistema delle delizie estensi simboli di ordine e bellezza fusione di natura e artificio paesaggio culturale testimone della grandezza di un'epoca i cui valori appartengono al mondo intero ferrara e il delta del po siti italiani del patrimonio mondiale unesco patrimonio dell'italia eredità per il mondo